E stai qua eh, perché più ti metti qua e più li vai sotto E poi c'è poco spazio, se invece stai qua c'è lo spazio Eh, ma gli stivali e il casco ce li ha? No, porta a mia, non vai Ah, questi tre allisti Ma domani c'è, ci siete domani no Eh, io no Adesso scrivo su un trucchetto Non lo fate paciente Non ce la senti proprio? Eh, prima l'ho fatta quasi giusta ma Ma è una cazzata Eh, si chiama cazzata Eh Va bene, ma lui lo fa anche quattro Eh Prova a vedere se, prova a regolartela meglio Beh, è una radice E allora E allora Eh Basta volere Bravo Vedi che si fa Il primo non lo fai neanche Quindi dai, appena appena Giusto per alzare Non devi saltare troppo Se no arrivi sotto E dopo come vai su col dietro Gli dai ancora Nel senso che col davanti qua Si è partito bene lì eh Arco di Iez Eri su eh Sì Ho capito perché Non ti indietro Eri su? Poi ho fatto aver prenderti E ho fatto un po' zampini Ma ero convinto di Eri su? Eri su? Sì Era già di là D'essere molto Eri già di là Hai deciso di tornare giù Eh, era facile No, no Volevi riparmi Ma non lo possiamo fare Di farlo certo Ma non ci faccio impaventare Devi capire come si è vestito Di capire come si è vestito Devi aprirla fuori un po' Quando fai il terzo qui Eh? Quando fai l'ultimo qua Aiutalo che un po' Eh, devo tirarla su Eh Fai più movimento Te lo fai più continuo Lo fai il primo Senza chiudere il secondo E poi rinchi Però per far questo Schiaccio bene E dopo Ti prendo Ti prendo Eri un po' Eri un po' Troppo in qua Ti ho visto un po' Troppo qua Come posizione eri giusto Però hai sbagliato il tempo Anche se non si è vestito Eri un po' Eri un po' Non lo avete già fatto a tre volte Non lo avete già fatto a tre volte Non lo avete già fatto a tre volte Non lo avete? Non lo avete? Ma... Non lo avete? Sì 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 Buono Posto? Grazie Grazie Figurati però forse te un paio di stivali li avrei portati ciao frank alla prossima